Vantaggi dei test e delle sperimentazioni. Il Sacro Corano ha chiarito che ai musulmani è stato garantito di affrontare difficoltà e prove per tutta la loro vita. Capitolo 2, Al-Baqara, versetto 155. E certamente vi metteremo alla prova con un po' di paura, fame, perdita di ricchezze, vite e frutti, ma date la buona novella a chi è paziente. Pertanto, è importante comprendere alcuni dei loro benefici e della loro saggezza, in modo da poter accrescere la propria pazienza e obbedienza ad Allah, l'Eccelso, durante tali periodi. Il primo beneficio è che attraverso prove e difficoltà, un musulmano comprende meglio l'infinito potere di Allah, l'Eccelso. Ciò può verificarsi quando un musulmano affronta una difficoltà che non può porre rimedio con le risorse che possiede, come l'assistenza sanitaria privata. Questa consapevolezza ispira a vivere in obbedienza ad Allah, l'Eccelso, adempiendo ai suoi comandi, astenendosi dai suoi divieti e affrontando il destino con pazienza per tutta la vita, sapendo bene che nessuna ricchezza o influenza sociale lo proteggerà dal decreto di Allah, l'Eccelso. Quindi una prova o una difficoltà che spinge un musulmano in questa direzione può essere la causa della sua obbedienza e quindi una causa della sua salvezza nel giorno del giudizio. La saggezza e il beneficio successivi delle prove sono che possono portare un musulmano a diventare umile verso Allah, l'Eccelso. Quando una persona sperimenta sempre momenti di facilità, è facile per lei diventare arrogante e orgogliosa della sua vita e di ciò che possiede. È importante notare che è necessario solo un atomo di orgoglio per portarsi all'inferno. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 265. Le prove e le difficoltà possono spezzare questo orgoglio e ricordare ai musulmani che dovrebbero comportarsi come umili servitori di Allah, l'Eccelso. Pertanto, è importante per i musulmani che affrontano difficoltà assicurarsi di rimuovere qualsiasi segno di orgoglio da se stessi, riconoscendo che ogni benedizione che possiedono è stata concessa loro da nessun altro che Allah, l'Eccelso. Infatti, essere orgogliosi di qualcosa che è stato creato e appartiene innatamente a qualcun altro è semplicemente sciocco. La saggezza successiva, dietro le prove e le difficoltà, è che incoraggiano i musulmani ad adottare la vera sincerità nelle loro azioni, ovvero a compiere solo azioni giuste per compiacere Allah, l'Eccelso. Un musulmano che sta vivendo delle difficoltà capisce che l'unico che può aiutarlo nel momento del bisogno è Allah, l'Eccelso, e lui risponderà a loro solo quando possiedono sincerità. Capitolo 6 Al-An'am, versetto 17. E se Allah dovesse toccarti con l'avversità, non c'è nessuno che la rimuova se non Lui. E se ti tocca con il bene, allora Egli è competente su tutte le cose. Infatti, anche molti non musulmani supplicano sinceramente Allah, l'Eccelso, quando affrontano circostanze terribili. Capitolo 29, Ankabut, versetto 65. E quando salgono a bordo di una nave, supplicano Allah, sinceri verso di Lui nella religione, cioè fede e speranza. Ma quando Egli li libera sulla terra, subito associano altri a Lui. Un musulmano è veramente benedetto se riesce a mantenere questa sincerità in tutte le sue azioni, poiché è il fondamento di ogni bene. È fondamentale ricordare che a chi agisce per compiacere gli altri verrà detto di ottenere la sua ricompensa da coloro per cui ha agito nel giorno del giudizio, il che non sarà possibile. Ciò è confermato in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 3154. Quindi una prova e una difficoltà possono impedire che ciò accada a un musulmano, poiché lo incoraggiano verso la sincerità. Il beneficio successivo delle prove e delle difficoltà è che esse fanno sì che un musulmano ritorni ad Allah, l'Eccelso, attraverso un sincero pentimento, sapendo che solo Lui può perdonarli e quindi rimuovere la loro difficoltà. È comunemente noto che Allah, l'Eccelso, perdona colui che si rivolge a Lui con sincero pentimento. Le condizioni per un sincero pentimento includono provare rimorso, chiedere perdono ad Allah, all'Eccelso e a chiunque altro abbia subito un torto, promettere di non ricadere nel peccato e compensare tutti i diritti violati nei confronti di Allah, dell'Eccelso e delle persone.
Una prova o una difficoltà che spinge qualcuno a un sincero pentimento è in effetti una grande benedizione, poiché potrebbe essere la causa della sua salvezza nel giorno del giudizio. Al contrario, chi non riesce a comprendere questa particolare saggezza dietro la prova o la difficoltà che sta affrontando, non si pentirà sinceramente. Questo comportamento lo porterà solo più vicino all'inferno. Ad esempio, chi non riesce a chiedere perdono a coloro che ha offeso, affronterà la giustizia nel giorno del giudizio. Alle sue vittime saranno date le sue buone azioni e, se necessario, saranno dati i peccati delle sue vittime finché non verrà stabilita la giustizia. Questo potrebbe benissimo far sì che vengano gettati all'inferno. Questo è stato avvertito in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 6579. La saggezza successiva dietro le prove e le difficoltà è quella di ispirare i musulmani a compiere un importante atto di adorazione, vale a dire la supplica ad Allah, l'Eccelso. Questo è stato consigliato in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 3371. La supplica è un segno estremo di umiltà e di riconoscimento della signoria di Allah, l'Eccelso. Chi è guidato a questa giusta azione è stato guidato a ottenere benedizioni sia in questo mondo che nell'altro. Infatti, un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 6936, garantisce che ogni supplica, che viene eseguita correttamente, è accettata da Allah, l'Eccelso, in qualche forma o modo. Sfortunatamente, quando si sperimentano solo momenti di facilità, spesso si trascura questa giusta azione. Quindi una possibile saggezza di una prova o difficoltà è quella di guidare un musulmano verso questo grande atto. La saggezza successiva dietro le prove e le difficoltà è che esse forniscono al musulmano l'opportunità di adottare la tolleranza. Questa è una caratteristica molto amata che è dichiarata in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2011. La tolleranza include il rimanere sinceramente obbedienti ad Allah, l'Esaltato, sia nei momenti facili che in quelli difficili, adempiendo ai comandi di Allah, l'Esaltato, astenendosi dai suoi divieti e affrontando il destino con pazienza. La tolleranza impedisce di adorare Allah, l'Esaltato, al limite per cui si è soddisfatti di Lui nei momenti facili, ma ci si allontana dalla sua obbedienza nei momenti difficili. Prevenire questo atteggiamento è estremamente importante, poiché questa persona alla fine perderà in entrambi i mondi. Capitolo 22, Al-Lei, versetto 11. E tra le persone c'è colui che adora Allah su un filo. Se è toccato dal bene, ne è rassicurato, ma se è colpito dalla prova, si volta a faccia in giù. Ha perso questo mondo e l'aldilà. Senza prove e difficoltà, un musulmano potrebbe non riuscire ad adottare e dimostrare vera tolleranza e, di conseguenza, non otterrebbe grandi ricompense. La saggezza successiva dietro le prove e le difficoltà, nei casi in cui uno è stato offeso da un altro, è quella di ottenere la ricompensa e il perdono di Allah, l'Esaltato, perdonando il loro oppressore. Capitolo 24 An-Nur, versetto 22. E lasciate che perdonino e trascurino. Non vorreste che Allah vi perdoni. Tutti i musulmani desiderano il perdono di Allah, l'Eccelso, ma in alcuni casi non compiono un sincero pentimento per cancellare i loro peccati maggiori o non riescono a compiere abbastanza azioni giuste per cancellare i loro peccati minori. In questi casi una prova o una difficoltà causata da un altro fornisce a un musulmano l'opportunità perfetta per ottenere il perdono di Allah, l'Eccelso, perdonando il suo oppressore per amor suo. In assenza di questa difficoltà un musulmano potrebbe affrontare Allah, l'Eccelso, nel giorno del giudizio senza ottenere il suo perdono, il che è un risultato disastroso. La saggezza successiva dietro le prove e le difficoltà è che un musulmano ottenga l'amore di Allah, l'Esaltato. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 146. E Allah ama i perseveranti. Inoltre, l'amore di Allah, l'Esaltato, può essere ottenuto quando un musulmano adempie sinceramente ai propri doveri obbligatori e compie volontariamente azioni giuste. Ciò è stato consigliato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 6502.
Ma il musulmano che non riesce ad agire secondo questo consiglio può comunque ottenere l'amore di Allah, l'Esaltato, dimostrando pazienza durante una difficoltà o una prova. Secondo l'hadith citato in precedenza, quando Allah, l'Esaltato, ama un musulmano, egli autorizza ogni organo del suo corpo a obbedire solo a lui. Questo musulmano commette molto raramente peccati. Inoltre Allah, l'Esaltato, esaudisce le loro suppliche e concede loro rifugio. Chi ottiene ciò avrà sicuramente successo attraverso la misericordia di Allah, l'Esaltato, in entrambi i mondi. E l'origine di questo successo è la prova e la difficoltà che un musulmano affronta con pazienza per amore di Allah, l'Esaltato. Questo è un aspetto dell'innumerevole ricompensa concessa al paziente, menzionata nel capitolo 39, Az-Zumar, versetto 10. Al paziente verrà data la sua ricompensa senza alcun obbligo, cioè senza limiti. La saggezza successiva dietro prove e difficoltà è che possono portare a grande felicità per coloro che possiedono la vera conoscenza. I sapienti sono consapevoli delle grandi benedizioni che derivano dall'essere pazienti durante le difficoltà. Ad esempio, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, una volta consigliò in un hadith trovato in Sunan ibn Majah, numero 4023, che Allah, l'Eccelso, mette alla prova ogni persona in base alla forza della sua fede. Quindi un musulmano intelligente sa di essere messo alla prova perché possiede una fede forte e questa è un'eccellente indicazione della propria salvezza in entrambi i mondi. Un altro esempio è un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2402. Nel giorno del giudizio, quando le persone che non hanno affrontato grandi prove nel mondo osservano la ricompensa data a coloro che hanno pazientemente sopportato le prove, desidereranno di aver affrontato difficoltà simili durante le loro vite sulla terra, come avere la pelle tagliata via con le forbici. Quando un musulmano che affronta delle difficoltà riflette su questi insegnamenti, può raggiungere molta felicità, poiché spera di ricevere una grande ricompensa in entrambi i mondi da Allah, l'Eccelso. Questo è come colui che ingoia felicemente una medicina amara, in previsione della gioia che porta la buona salute. Capitolo 39 Az-Zumar, versetto 10. Al paziente verrà data la sua ricompensa senza alcun obbligo, cioè senza limiti. La saggezza successiva dietro le prove e le difficoltà è che possono portare alla vera gratitudine di Allah, l'Esaltato. Questo è quando si riconosce internamente che ogni benedizione che si possiede è stata concessa a loro da nessun altro che Allah, l'Esaltato. Si mostra verbalmente gratitudine lodando Allah, l'Esaltato, per queste benedizioni. E cosa più importante, si dimostra vera gratitudine usando ogni benedizione secondo gli insegnamenti dell'Islam. Questo a sua volta porta a un aumento delle benedizioni. Capitolo 14 Ibrahim, versetto 7. Se sei grato, sicuramente ti aumenterò in favore. Quando una persona perde temporaneamente e persino in modo permanente una benedizione, come la sua buona salute, è più probabile che ne apprezzi il valore e quindi utilizzi correttamente la benedizione e altre benedizioni, il che è vera gratitudine. Questo apprezzamento delle benedizioni, in alcuni casi, non avviene senza che una persona affronti prima difficoltà e prove. La saggezza successiva dietro prove e difficoltà è che sono un mezzo per cancellare i propri peccati. Nei casi in cui uno non riesce a pentirsi sinceramente o non riesce a compiere abbastanza azioni giuste per cancellare i propri peccati minori, prove e difficoltà sono un mezzo di purificazione. Ciò è stato confermato in molti hadith come quello trovato in Sahih Bukhari, numero 5640, che consiglia che ogni calamità o difficoltà che un musulmano affronta con pazienza porta alla cancellazione dei suoi peccati, anche se la difficoltà è piccola come essere punti da una spina. Inoltre, l'amara verità è che nel caso in cui uno debba affrontare le conseguenze dei propri peccati, preferirebbe affrontarle in questo mondo piuttosto che nell'altro. Le difficoltà in questo mondo sono insignificanti rispetto alle difficoltà dell'aldilà. Pertanto, un musulmano dovrebbe prima evitare tutti i tipi di peccati e se si verificano dovrebbe sinceramente pentirsene. Se incontrano delle difficoltà,
dovrebbero essere pazienti e accettare che questo potrebbe essere un mezzo di purificazione dei loro peccati, il che è di gran lunga meglio che essere purificati dai peccati attraverso il fuoco dell'inferno nell'aldilà. La saggezza successiva dietro prove e difficoltà è che possono ispirare i musulmani a provare empatia per gli altri che stanno affrontando difficoltà. Ciò può incoraggiarli ad aiutare gli altri secondo i propri mezzi. È più facile apprezzare le difficoltà di qualcun altro quando ci si trova nella stessa barca, ovvero quando anche loro stanno affrontando difficoltà. È facilmente comprensibile che chi non ha mai provato la vera fame abbia meno probabilità di aiutare chi soffre la fame. Quindi, in questo senso, una prova e una difficoltà possono portare ad aiutare gli altri, il che è una grande azione che avrebbero potuto perdersi se non avessero affrontato difficoltà in prima persona. Questo è collegato alla saggezza successiva dietro le difficoltà e le prove, vale a dire, un'opportunità per i musulmani che non stanno affrontando difficoltà di aiutare coloro che le stanno affrontando. Se i bisognosi non esistessero, come potrebbero i musulmani ottenere innumerevoli ricompense aiutandoli? Pertanto, i musulmani dovrebbero sempre sforzarsi di aiutare gli altri in difficoltà, in modo che ottengano il supporto di Allah, l'Eccelso, in tutti i loro affari e difficoltà. Questo è stato consigliato in un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 225. La saggezza successiva dietro prove e difficoltà è che sono un mezzo per un musulmano per ricevere benedizioni. In molte occasioni nella vita di una persona potrebbe aver creduto che qualcosa fosse cattivo solo per cambiare idea in seguito. E molte volte potrebbe aver creduto che qualcosa fosse buono, eppure è diventato un peso per lui. Quindi il musulmano che affronta prove e difficoltà dovrebbe capire che ci sono benefici e benedizioni dentro di sé che potrebbe non osservare e realizzare immediatamente. Ad esempio, la morte di un figlio è una difficoltà e una prova estreme. Ma attraverso la pazienza, un genitore può essere perdonato e autorizzato ad entrare in paradiso con il proprio figlio nel giorno del giudizio. Ciò è stato indicato in molti hadith come quello trovato in Sahih Bukhari, numero 1249. In questo caso, la morte di un figlio può diventare un mezzo per i genitori per ottenere il paradiso. Capitolo 2, Al-Baqarah, versetto 216. Ma forse odi una cosa ed è un bene per te, e forse ami una cosa ed è un male per te. E Allah sa, mentre tu non sai. La saggezza successiva dietro le prove e le difficoltà è che sono un segno dell'amore di Allah, l'esaltato. Questo è stato consigliato in un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 4031. Ma è importante notare che la prova del proprio amore per Allah, l'esaltato, è la loro pazienza e persino la contentezza con la prova. Questo musulmano guadagnerà il piacere di Allah, l'esaltato, in entrambi i mondi, che è stato indicato alla fine di questo hadith. La saggezza successiva dietro prove e difficoltà è che più si è messi alla prova e si affrontano difficoltà, più ci si avvicina alla tradizione dei santi profeti, la pace sia su di loro, poiché sono stati messi alla prova più di tutti. Ciò è stato confermato in un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 4023. Più ci si avvicina alle tradizioni dei santi profeti, la pace sia su di lui, più ci si avvicina alla giusta guida e alla vicinanza di Allah, l'Eccelso, in entrambi i mondi. Indubbiamente, questa è una grande benedizione di cui si dovrebbe gioire. Questa è una delle ragioni per cui i giusti predecessori hanno tratto grande piacere dalle prove e dalle difficoltà. Per concludere, è fondamentale per i musulmani acquisire e agire sulla base della conoscenza islamica in modo che possano aumentare la loro pazienza durante i momenti di difficoltà e prove per guadagnare una ricompensa incalcolabile sia in questo mondo che nell'altro. Capitolo 39 Az-Zumar, versetto 10. In verità, al paziente verrà data la sua ricompensa senza alcun limite, cioè senza limiti.